Aree spericolate di un ventenne neopatentato ubriaco a Quinto di Treviso. La vettura travolge un gruppo di amici, si schianta su un muro e prende fuoco. Uno dei giovani investiti in grave condizione. Per i residenti non è l'unico episodio del genere. Questa zona sta diventando un autodromo, dicono il sindaco di Quinto. C'è un'emergenza sicurezza, il prefetto intervenga. Nel centro di Treviso, presidiato dalle forze dell'ordine, oltre 300 giovani e giovanissime hanno tentato di replicare la rissa di sabato scorso, momenti di tensione ma scontri evitati grazie agli agenti. Rimpasso obbligatorio nelle aziende dal 15 ottobre, dopo i sindacati anche la CGIA di Mestre lancia l'allarme per le imprese artigiane. Il rischio è che manchino lavoratori e si fermi la produzione. Oggi una pressione diversa sui centri vaccinali, sta iniziando la fase di convivenza col virus, così l'assessore regionale alla sanità da uno degli hub utilizzati per le immunizzazioni. Ora è tornato ad essere il Palasport di Ponte di Piave dedicato a Saranzanello. Giravano con auto e megafono tra le vie di Vede Lago presentandosi come rotini, ma secondo i carabinieri volevano entrare nelle case per compiere furti o truffe, bloccata coppia di siciliani. Il prossimo 9 ottobre una serata speciale in diretta su Antenna 3 per ricordare i 58 anni della tragedia del Vajont, testimonianze, immagini e ricordi per non dimenticare. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso è allora in primo piano, come avete visto e sentito dai titoli, quanto avvenuto la scorsa notte a Quinto di Treviso. Un'auto fuori controllo condotta da un neopatentato ubriaco che ha investito un gruppo di ragazzi. Grave un ventunenne, non solo la paura, anche la rabbia adesso dei residenti. Alla guida dell'auto di papà nel cuore della notte, dopo aver alzato il gomito, le sgommate, la gincana e poi la vettura fuori controllo che piomba su un gruppo di ragazzi che camminano sul marciapiede. In 4 riescono a scansarsi. Il quinto, che conduceva a mano una bici, non ha fatto in tempo ed è stato travolto e scaraventato a distanza. È ricoverato in gravi condizioni al Cafoncello un ventunenne di Monza in vacanza nella Marca, ospitato da parenti. L'auto, condotta da un ventenne trevigiano, dopo l'impatto ha preso fuoco ed è stata completamente divorata dalle fiamme. È accaduto alle 2:40 della scorsa notte in via Scatolin, zona industriale sud a Quinto di Treviso. Dopo l'incidente, tra i numerosi ragazzi presenti, gli animi si scaldano, 2 gruppi si fronteggiano. A sedare la rissa che sta per scoppiare arriva una volante della polizia. Il ferito viene soccorso dai sanitari e portato in rianimazione a Treviso. I vigili del fuoco spengono l'incendio. Una pattuglia della Polstrada di Castelfranco effettua i rilievi. Il ventenne neopatentato risulta avere un tasso di alcol quasi 4 volte il massimo. È stato denunciato. Per ricostruire la dinamica esatta dell'incidente verranno esaminate le immagini delle numerose telecamere della zona. Di certo i giovani avevano trascorso la serata nel vicino locale Fronte Noalese e le tracce della notte brava sono ancora ben visibili. Non è la prima volta che le vie della zona industriale vengono utilizzate come un autodromo e chi qui ci abita, come Roberto Soligo, la casa adiacente al capannone aziendale, non si stupisce nemmeno più quando sente un botto nel cuore della notte. Si è sentito sto colpo, però diciamo che abituati a sentire le botte su per le cordonate delle macchine non abbiamo fatto caso. Poi all'arrivo dei pompieri e polizia si capiva che c'era qualcosa di grave, ma diciamo che è un'abitudine, sta diventando purtroppo un'abitudine per la zona. Le tracce delle fuoriuscite e degli urti sui cordoli dei marciapiedi sono evidenti e specie nei fine settimana le vie si affollano di ragazzi fino all'alba. Alle 5 di mattina si vedono ragazzine di 14-15 anni qua che sbraitano, urlano, ragazzine anche, quindi i ragazzi bevono e dopo una certa ora iniziano le gincane, iniziano a correre in macchina e succede quasi ogni sera, qualche colpo si sente, insomma qui. E sul problema evidente delle corse notturne in zona industriale, il sindaco di Quinto ha intenzione di rivolgersi alla prefettura. Ho l'impressione, dice, che anche qui, come a Treviso, i giovani si diano appuntamento per trovarsi a centinaia. Un primo episodio spiacevole era accaduto qualche settimana fa. C'era stata una rissa fra ragazzi, era finito con una scazzottata in sostanza. E quindi pensavo fosse una cosa sporadica, in realtà stamattina mi sono resa conto che non è così. Questa è una cosa gravissima, sono vicina alla famiglia di questo ragazzo investito, speriamo che se la cavi in fretta, questo è il mio primo pensiero. Per il resto direi che lunedì mattina mi attiverò, sentirò Sua Eccellenza il Prefetto e vediamo di coordinare un tavolo per la sicurezza anche qui a Quinto, perché non posso tollerare che accadano questi, io non so neanche come definirli, non sono cose
che accadono così per caso. Probabilmente anche questi ragazzi si sono dati appuntamento, come è successo per il centro di Treviso, e non possiamo far finta di niente. Sono giovani, andranno aiutati, ma io direi che a volte forse andrebbero anche bacchettati un pochino, perché non è possibile che un ragazzo rischi la vita, e anche gli altri che si sono fortunatamente scansati per una nottata così di divertimento, ma è un eufemismo chiamarlo divertimento. A proposito dei ragazzi a Treviso, la baby gang, i bulli come sono stati chiamati in questi giorni, sono arrivati, lo avevano annunciato almeno nei social, nei loro canali. 300-400 ragazzi sono riversati in centro anche oggi come sabato scorso, ma hanno trovato stavolta un centro blindato. Sono tornati come avevano fatto intendere sui social network. In 300 si sono riversati in centro storico con una scena fotocopia, quella già vista lo scorso sabato, ma questa volta le forze dell'ordine erano schierate. A decine li hanno incontrati tra la stazione ferroviaria e via Roma. Il loro intervento tempestivo è riuscito a bloccare una rissa che stava scoppiando proprio lì in via Roma tra due ragazze. Altri due giovanissimi poco prima erano venuti alle mani in piazza Duomo. Lo racconta un testimone. Ho visto i ragazzi che hanno iniziato a urlarsi dietro e hanno iniziato a gruppetti a raggiungersi, e dopo è intervenuta la polizia e ha iniziato a disperderli per le vie della città, tutti i minorenni. Cosa si dicevano? Ma niente di particolare, si urlavano dietro tanto per attirare attenzione e fare scena. La rissa sventata intorno alle 16:30, i gruppi si muovevano a stormi, si davano appuntamento in vari punti della città, tenendosi però sempre in contatto tramite il cellulare, sempre dispersi dalle forze dell'ordine. Un dispiegamento di forze tra vigili, agenti di polizia e carabinieri poderoso, ma anche una grande campagna di prevenzione da parte della polizia locale. I ragazzi non si può dire che non fossero stati avvisati. Alcuni sono stati identificati dai vigili oggi, decine nei giorni scorsi, e sono già 3 i minori che dovranno presentarsi in comando per gli episodi violenti di sabato scorso, che oggi dunque non si sono verificati, stanati sul nascere grazie ai controlli. Controlli che in un caso sono addirittura stati contestati da un genitore che ha chiamato in comando per avere spiegazioni sul perché la figlia fosse stata ripresa e identificata, interrompendo così di fatto un pubblico servizio. Torneremo a parlare di cronaca fra poco, adesso però il Green Pass obbligatorio dal 15 di ottobre, qualche giorno fa proprio nei nostri studi l'allarme della CGIL, adesso anche quello della CGA di Mestre sulle imprese artigiane, le piccole imprese artigiane. Il rischio, dice la CGIL, è che manchino lavoratori per chi non ha il Green Pass e quindi si fermi la produzione. Secondo i dati diffusi dal governo, almeno 3.700.000 lavoratori del settore privato non sono ancora vaccinati, con il rischio di mancare all'appello della fatidica data del 15 ottobre, quando per entrare in servizio bisognerà avere per forza il Green Pass. Se il decreto Draghi non dovesse assolvere al compito di dare la spinta decisiva alla campagna vaccinale, come sperato, tante aziende potrebbero trovarsi nella condizione di dover bloccare l'attività. I non protetti sono ancora il 25% della platea dei lavoratori. La CGA di Mestre ha calcolato questo numero per il Veneto. In Veneto abbiamo 400.000 dipendenti privati non ancora vaccinati e molti tecnici e altrettanti operai specializzati che rischiano di non esserlo nemmeno entro il prossimo 15 ottobre. Sono operai e tecnici specializzati le figure professionali più introvabili. Se, come indica il decreto, nelle aziende con meno di 15 dipendenti possono essere sostituiti, il rischio è che nessuno riesca a colmare quel vuoto e che la produzione subisca un brusco stop, così come negli uffici pubblici, che si vada incontro a rallentamenti e disservizi. Ci aspettiamo semmai qualche problema a livello, così, di aziende che devono ad esempio garantire servizi essenziali, per i quali sono già in corso delle interlocuzioni per capire come fronteggiare eventuali assenze di personale in posti importanti già il 15 di ottobre. Io spero però, e colgo l'occasione anche di questa intervista per fare un ulteriore appello a coloro che ancora sono nell'incertezza
a coloro che magari così più per convinzioni proprie magari si lasciano trascinare un po' in questo percorso da chi millanta di saperne più delle autorità sanitarie. Le imprese più a rischio, secondo la CGIA, sono quelle del settore metalmeccanico, dell'edilizia, del tessile, della calzatura. Per Alberto Irone della Filcams CGL di Treviso, a rischio anche il settore della grande distribuzione, dove molte catene, seguendo l'esempio di Natura Sì, si stanno organizzando per finanziare tamponi periodici ai loro dipendenti, purché rimangano in servizio. Se le aziende decidono di pagare i tamponi e lo faranno perché ci sono valutazioni in questo senso in corso tra tante aziende che occupano migliaia di dipendenti in Italia, dall'altra crediamo che ci debba essere la giusta attenzione anche economica per i lavoratori che invece hanno deciso di vaccinarsi. A proposito delle vaccinazioni, l'importante via libera poco fa del Comitato Tecnico Scientifico a livello nazionale alla terza dose per gli over 80, i cosiddetti grandi anziani e gli ospiti delle RSA. Era una delle notizie attese da tutti, anche dal Veneto. È il parere espresso dagli esperti del governo, che hanno invece rinviato la decisione sull'estensione anche al personale sanitario. Non ci sarebbe l'urgenza e non si tratta di soggetti fragili. Così il Comitato Tecnico Scientifico, che dà il via libera dunque alla vaccinazione della terza dose anche per i grandi anziani, gli over 80 e gli ospiti delle RSA. Intanto si apre una nuova fase, quella della convivenza con il virus. L'abbiamo detto in questi giorni, una pressione vaccinale inferiore di meno della metà rispetto alla prima. Simbolo di questo passaggio il Palazzetto dello Sport di Ponte di Piave, ormai ex Vax Point, hub delle vaccinazioni, intitolato oggi alla campionessa di pallavolo Sara Anzanello. Centro vaccinale per più di 5 mesi, il Palasport di Ponte di Piave ritorna al suo impiego originario. Nel giorno del ringraziamento a quanti hanno reso possibili le oltre 135.000 vaccinazioni, con una media di 900 al giorno, il Comune di Ponte ha voluto intitolare la struttura a Sara Anzanello, campionessa del mondo di volley, morta nel 2018. Da una parte il coraggio di Sara contro la malattia, dall'altro il coraggio dei sanitari, dei volontari, degli amministratori contro il Covid-19. La nostra campionessa è davvero un ricordo a lei, che ha voluto lottare, ha dato tutta se stessa, un esempio per le giovani generazioni, e un grazie a tutti i volontari, al personale sanitario, a tutta la squadra e dei colleghi sindaci e delle nostre società sportive che hanno capito l'impegno del territorio verso un bene più grande che è la popolazione. A Ponte si chiude un capitolo, ma nell'intero territorio veneto si apre una nuova fase. Diciamo che siamo nella fase della convivenza, in cui continua la campagna vaccinale con numeri sicuramente ridotti, perché noi siamo con le prenotazioni all'81,7%, quindi un risultato molto importante. Oggi stiamo già ragionando sulla terza dose, aspettiamo le indicazioni, poi si inizierà a novembre anche con l'antinfluenzale, quindi sicuramente ancora sul campo, ma con dimensioni diverse e con presidi anche diversi. L'opera che ha fatto lo scultore, che con le mani di Sara Anzanello, che si aprono al mondo, si aprono alla voglia di vivere, dimostri che questa fase è proprio quella. Oggi i cittadini hanno voglia di tornare a vivere, di tornare alla normalità. Per Nicoletta e Walter Anzanello la sorpresa di trovarsi davanti le amiche di sempre di Sara. Il mio augurio è che tutti i ragazzi che passano qui dentro possano trovare in Sara uno stimolo per fare qualcosa di più e fare quello che mi piace. Non possiamo tornare indietro, quello che è stato, però la giornata di oggi mi dà la dimostrazione di tutto il bene che ha fatto Sara e della bella persona che era, e la presenza delle sue amiche del cuore, che è stata veramente una grande sorpresa, mi ha emozionato tantissimo, e io penso che Sara dall'alto ci veda. Torniamo alla cronaca con un'auto che la scorsa notte, poco dopo le 23, è sbandata finendo in un fossato venuto a Cessalto in via Callunga. Sul posto i vigili del fuoco di Motta di Livenza che hanno tolto dall'incastro delle lamiere i due occupanti della vettura, i due giovani occupanti della vettura, portati poi all'ospedale di Oderzo per le cure del caso. Fortunatamente non sono in pericolo di vita e sul posto anche la polstrada per i rilievi. A Vedelago invece dove c'erano due uomini che si offrivano come arrotini alla vecchia maniera, diciamo così, ma secondo i carabinieri i loro scopi erano diversi. È arrivato l'arrotino.
arrota coltelli, forbici, forbicine, forbici da seta, coltelli a prosciutto. Donne, è arrivato l'arrotino e... Un annuncio d'altri tempi, auto lungo le vie e megafono in mano. Forse qualcuno a Fossalunga di Vedelago è rimasto sorpreso, di certo nessuno c'è cascato, perché quei due uomini in macchina, un 41enne e un 24enne di Catania, che nel bagagliaio tenevano effettivamente una mola da arrotino pronta all'uso, sono risultati pregiudicati per numerosi episodi di furto e truffa. La segnalazione dei residenti ieri poco dopo le 13. I carabinieri li hanno controllati e portati in caserma, dove è emersa la sfilza di precedenti. I militari pensano che la coppia avesse altri scopi oltre a quelli di offrirsi ai clienti per affilare coltelli e altri utensili. L'ipotesi è che il singolare annuncio d'Antan fosse soltanto il mezzo per poter entrare in casa e mettere a segno qualche colpo o raggiro. Fortunatamente nessuno in zona è caduto nel tranello, ma non è escluso che in altre zone della Marca qualcuno li abbia fatti entrare. In ogni caso, sequestrata la mola per accertamenti e visto che si presentavano come arrotini abusivamente, ai due è stata contestata la violazione della legge regionale che regola l'iscrizione alla Camera di Commercio per chi esercita l'attività di artigiano. Nel Coneglianese invece i controlli di questi giorni potenziati da parte dei carabinieri sulle strade ma anche per la sicurezza. Conegliano, Oderzo, Codognè, nel Merino i luoghi ritenuti maggiormente sensibili per la sicurezza stradale e non. Sono i servizi straordinari di controllo del territorio messi in campo negli ultimi giorni dai carabinieri della compagnia di Conegliano, supportati dal personale delle squadre di intervento operativo del 4° battaglione carabinieri di Mestre. Circa un centinaio i militari dell'Arma complessivamente impiegati tra posti di blocco e pattugliamenti. Sono stati impiegati circa un centinaio di militari e hanno proceduto alla identificazione di 160 soggetti e al controllo di 100 veicoli. Oltre 30 violazioni al codice della strada accertate, tra queste 5 per guide in stato di ebbrezza. Vi è stato inoltre il deferimento in stato di libertà di 4 soggetti, 2 per possesso di sostanza stupefacente e 2 per reati contro il patrimonio. Controlli destinati a continuare nelle prossime settimane. Qualche istante di pubblicità e poi torneremo a parlare delle elezioni amministrative a Conegliano. Rieccoci in diretta. Dunque dicevamo elezioni amministrative a Conegliano, uno dei temi caldi della città è quello della viabilità. Dopo aver sentito nei giorni scorsi Piero Garbellotto e Francesca Di Gaspero su questo tema, sentiamo invece l'intervento del candidato Fabio Chies che punta in caso di vittoria a portare avanti le opere già avviate da sindaco. Viabilità, terreno di confronto e di scontro tra i candidati sindaco di Conegliano. Fabio Chies parla da primo cittadino uscente e parte da ciò che è stato fatto. Come amministrazione abbiamo ultimato una strada che è la Colombo Est, che da 20 anni era nei programmi elettorali di tutti, per cui gli ho dato una mano togliendola anche dai loro programmi elettorali. Abbiamo preso quell'area dove non avevamo neppure le proprietà e oggi abbiamo una strada che fa defluire il traffico e alla faccia degli scettici funziona benissimo. Certo abbiamo altri problemi in città, in particolare a Campolongo, dove c'è via Monticano in cui il traffico in certe ore va oltre le 10.000 vetture, per cui quasi metà di quello della Pontebana, e là dobbiamo assolutamente intervenire. Chies è tra i pochi a continuare a sostenere senza esitazioni la validità della tangenziale sud. Ma siamo tra i pochi che probabilmente hanno guardato il piano di traffico e i dati del traffico, perché vedo che c'è chi dice di interromperla alla Zoppa Serena, ma mi chiedo o il problema non c'è oppure le macchine della Zoppa Serena da qualche parte ci devono andare. Noi riteniamo che debbano andare fino alla Pontebana, all'incrocio con la strada che scende al Pieve di Soligo, così da risolvere tutto il traffico di attraversamento, altrimenti facciamo magari un favore a San Vendemiano ma problemi non ne risolviamo. L'impatto sulla viabilità dell'apertura del tratto della Pedemontana da Montebelluna a Conegliano e del suo collegamento all'autostrada sarà da valutare. A parlare, dice il candidato, dovranno essere i numeri. Io inviterei i politici a citare i dati tecnici, a fidarsi ai tecnici, altrimenti diventiamo tutti come in mista della nazionale, no? Mettendo in campo la nazionale senza sapere di cosa stiamo parlando. Tangenziale sud da ponderare attentamente, sensi unici nei quartieri per ridurre la morsa del traffico e inquinare meno è l'idea di viabilità per Conegliano del candidato sindaco della lista civica Parè, Antonio Quarta. Nodi da sciogliere, decisioni che aspettano da decenni di essere prese, legate alla mobilità sovracomunale. E poi la quotidianità dei quartieri, la circolazione spesso congestionata che ha bisogno di interventi rapidi e mirati. Per Antonio Quarta, candidato sindaco a Conegliano per la lista civica Parè,
La viabilità è un aspetto su cui la futura amministrazione dovrà impegnarsi con particolare attenzione. Sicuramente vagliare molto bene la possibilità di questa tangenziale sud e quindi vedere se effettivamente l'investimento conviene realizzarlo oppure meno. Comunque direi che la direzione da prendere è quella di creare dei sensi unici in tutti i quartieri, in maniera tale da liberare metà traffico per ogni strada e cercare poi di migliorare la viabilità complessiva del comune, che c'è molto da fare. Il candidato della Civica Parè non confida troppo sull'aiuto che dovrebbe arrivare in tema di snellimento del traffico dal completamento della Pedemontana e dal suo collegamento con la A27. Al momento la Pedemontana è un discorso molto lontano. Io direi concentriamoci nel breve e cerchiamo di realizzare questo discorso di piano del traffico che preveda la pedonalizzazione di alcune strade e creare dei sensi unici in alcuni quartieri per consentire a questi quartieri di respirare aria più pulita. È invece un non problema la viabilità per il candidato della lista Norimberga 2, Lorenzo Damiano, secondo il quale è semmai lo spopolamento, lo scarso transito a mettere in difficoltà la città. Il tema viabilità non è cruciale per Conegliano, anzi, Lorenzo Damiano, candidato sindaco per la lista Norimberga 2, considera la questione traffico un non problema, ma se davvero occorre rendere più fluida la circolazione, dice, una soluzione c'è ed è immediata. La città di Conegliano di per sé, avendo io un ufficio a New York, mi rendo conto di cosa significa il traffico, no? A volte anche 3 ore di traffico. Qui in mal che vada 5 minuti te la cavi. Piuttosto farei una proposta a tutti di togliere immediatamente, sospendere la tassa dell'autostrada A27 a 28. No alla realizzazione di nuove opere stradali, afferma il candidato di Norimberga 2. Secondo me è una politica che strumentalizza questi argomenti solo per prendere in giro le persone, perché le persone di Conegliano non sono stupide, sono persone intelligenti e hanno capito che questa narrazione di queste tematiche non servono a nulla solo per suscitare il voto. Né il centro né i quartieri soffrono per l'eccessivo transito di mezzi e persone, conclude, anzi il problema è proprio l'inverso. Magari avessimo questo problema, vuol dire che avremo un'economia fiorente, invece attraverso questa Green Pass e tutto quello che ci hanno messo in mezzo abbiamo immense difficoltà, gente che non guadagna più, bar che non guadagnano più, ristoranti al collasso, industria al collasso e poveri ragazzi anche della Electrolux che devono mangiare per le scale perché sennò non possono entrare nella sala diciamo, dove c'è la mensa, e questa è una cosa assurda. Torniamo a Treviso, dove sono stati assegnati oggi al Teatro Comunale i riconoscimenti per la 5ª edizione del Premio Parise per il reportage. Mi avete onorato di questo premio intitolato a Goffredo Parise. Con queste parole, indifferita da Kabul, Lorenzo Cremonesi ha ringraziato la giuria per avergli assegnato il riconoscimento della 5ª edizione del Premio Parise per il reportage. Un riconoscimento per chi racconta la realtà nei luoghi difficili della terra, dopo averla vista e toccata di persona. Cremonesi in particolare si è contraddistinto per essere arrivato ad Herat dopo il ritiro dei nostri militari dall'Afghanistan e la venuta del regime dei talebani. Questa era la sezione degli interpreti. Bunker 78 Rivoli, qui a Campo Arena, addirittura ancora i nomi scritti degli interpreti, dei traduttori, dei fixer. Premiamo chi ancora ha il coraggio di andare in quei luoghi, di raccontare cosa succede, di vedere di persona cosa raccontare. Oggi gli inviati di guerra utilizzano tecnologie avanzate che sono messe a nostra disposizione e quindi riusciamo anche a far avere in tempo quasi reale delle immagini da lontano. Per Goffredo Parise era tutto diverso, era uno scrittore profondamente umano che si calava nella realtà di quei luoghi. Con Cremonesi l'edizione 2021 del premio è andata a Nello Trocchia per lo scoop sulle sevizie nel carcere di Santa Maria Capua Vetere, a Claudia Camporese per le sue inchieste di mafia siciliana, alla scrittrice Andrea De Logu per la capacità di raccontare l'esperienza con la dislessia ed infine con Lisa Lotti per il suo impegno non solo di giornalista ma di insegnante nella scuola di reportage dedicata proprio a Goffredo Parise, reporter e scrittore di guerra. Per un inviato di guerra, cosa significa prendere un premio, cioè ricevere un premio come questo?
Beh, credo che sia un incoraggiamento forte, anche un invito a continuare in un momento in cui l'inviato sul terreno è una cosa che è una figura che sta un po' scomparendo, come certi vecchi artigiani. A Villa Manfrin, aperta ai trevigiani grazie alle giornate europee del patrimonio e grazie all'Associazione dei Veneti Schiacciati dalla crisi. Oggi per tutto il giorno visite guidate alla villa e poi anche laboratori. Giornata europea del patrimonio nella splendida cornice di Villa Manfrina a Treviso. Un programma fitto di incontri e laboratori per i più piccini per far conoscere cultura e storia di questo magico luogo. Una giornata aperta davvero a tutti, dove anche le visite guidate alla villa sono state accompagnate da un interprete della lingua dei segni. Queste giornate europee del patrimonio hanno come tema patrimonio culturale tutti inclusi e quindi abbiamo voluto proprio partire dai piccoli, piccolissimi, arrivando anche a delle fasce come i sordi che magari hanno meno possibilità di presenziare a degli eventi culturali di questo livello. Spazio ai bambini al mattino con i laboratori in barchessa, mani e piedi diventano pennelli per dipingere i pannelli che ricreano le facciate del centro storico. Al pomeriggio passeggiate patrimoniali per le famiglie con le visite guidate alla villa. La Villa Manfrin torna dunque ad essere dei trevigiani, patrimonio storico e artistico, con le giornate promosse dall'Associazione dei Veneti Schiacciati dalla crisi. È piaciuto a tutti poter riaprire e riappropriarsi di questo spazio, che è uno spazio dei trevigiani, e dobbiamo ringraziare il sindaco e l'amministrazione per aver fatto questa scommessa assieme a noi. E vediamo se fra tutti riusciremo a fare qualcosa anche più avanti per questo monumento che è bellissimo e che deve essere fruito in qualche maniera. Ha visto l'ippoterapia, ha visto anziani giocare e fare delle passeggiate. Oggi apriamo le porte della villa in occasione della giornata del FAI a tutti, in modo tale che le bellezze della villa siano disponibili e apprezzate da tutti i cittadini. Davvero delle belle immagini. Oggi peraltro a Treviso non c'erano solo i bulli, le baby gang in centro, ma tanti trevigiani hanno potuto ammirare oggi pomeriggio le auto storiche nella 2 giorni organizzata dall'ACI di Treviso in Piazza Duomo, pezzi unici della storia dell'automobile italiana e straniera come la Lancia Aprile del 1937 e la Fiat Balilla del 1938, veicoli che parteciperanno domani alla gara di regolarità lungo le strade della Marca. Un'ottantina le auto storiche di epoche diverse che prenderanno il via dalle 8:30 da Piazza dei Signori per un percorso che vedrà il passaggio per Montebelluna, Maser fino ad Asolo per tornare poi verso Paese. Appuntamento dunque domani 8:30 da Piazza dei Signori. Adesso le notizie dal Bellunese. Ed è ancora in primo piano la tragica morte di Giacomo Sartori, il trentenne di Mel, che è residente a Milano da anni, che però è stato trovato morto ieri, impiccato a un albero. Indagini complesse dei carabinieri, ancora molti lati oscuri, mentre a Mel, nella sua Mel, c'è ancora pochissima voglia di parlare. A Mel il silenzio del cordoglio, a Milano le ipotesi, gli accertamenti. Due facce di una stessa tragedia, quella di Giacomo Sartori, di una vita finita a 30 anni con un cavo elettrico stretto al collo, appeso a un albero, accanto a una cascina nel Pavese. Modalità da suicidio, ma l'attesa per l'esito dell'autopsia fa capire come i carabinieri del nucleo investigativo di Milano vogliono procedere con la massima cautela su questo dramma, il cui epilogo è avvenuto dopo 6 giorni di ricerche. E il primo dubbio sta proprio qui. Dopo il ritrovamento dell'auto, la zona è stata battuta palmo a palmo. Possibile che nessuno abbia notato il corpo appeso all'albero, come poi è stato trovato ieri? Cruciale ricostruire le ultime ore del giovane tecnico informatico che da qualche anno aveva lasciato la sua Mel per Milano. Oggi come ieri in paese nessuno ha voglia di parlare. Il sindaco Stefano Cesa ha chiesto un profilo basso per rispettare la famiglia. Ma a Milano si continua a cercare di capire. Perché Giacomo, dopo il furto dello zaino nel bar con gli amici, prende l'auto e si dirige a oltre 20 km dalla sua zona? L'ipotesi per il momento è che abbia seguito i segnali di tracciamento di uno dei dispositivi elettronici presenti nello zaino attraverso il suo cellulare. Dunque, se questa ipotesi fosse confermata, stava inseguendo i ladri o il ladro. E poi cos'è accaduto? Le telecamere di sicurezza del cimitero di Motta Visconti lo inquadrano mentre gira come alla ricerca di qualcuno. Poi segnali del suo cellulare qualche ora dopo.
infine nulla, fino al ritrovamento dell'auto. Molte tessere del puzzle ancora mancanti. L'esito dell'autopsia potrebbe fornire un passo in più nel mistero, a partire dalla domanda che colleghi e amici si fanno in queste ore. Davvero potrebbe essere stato così turbato dal furto da togliersi la vita? E adesso le celebrazioni della memoria del Vajont, il 9 di ottobre, a 58 anni dalla tragedia del Vajont. Andrà in onda infatti su Antena 3 una diretta con la serata della memoria delle vittime, che vedrà collegati quest'anno i paesi di Longarone e di Roncade. Per non dimenticare, sarà nella chiesetta sconsacrata di San Cipriano di Roncade il focus delle iniziative previste per la serata del 9 ottobre, 58° anniversario della tragedia del Vajont. I sindaci di Longarone, Roncade e San Biagio di Callalta hanno presentato l'iniziativa nata dalla Partita della Memoria, quando nel 2018 si è riproposto l'incontro tra le squadre dei 3 paesi, Longarone Calcio, San Biagio di Callalta, Pro Roncade, avversari storici nella stagione calcistica 1962-63. C'erano anche 6 giocatori di quella squadra tra le 1917 vittime della strage del Vajont. Dall'incontro dei sopravvissuti per quella partita è nato un legame speciale tra i 3 comuni, che quest'anno ricorderanno la tragedia con una serata che verrà trasmessa in diretta su Antena 3. Previsti filmati, interviste ed il collegamento con Longarone per la tradizionale veglia alle 22:39, ora nella quale l'enorme massa d'acqua travolse il paese. Conoscere la Longarone che era, quella che non c'è più potuta essere, è di fondamentale importanza, perché quando ci rendiamo conto di quali errori compiamo come esseri umani, forse riusciremo finalmente ad evitarli di ripetere. E fondamentale è anche ricostruire quei tessuti di solidarietà, di vicinanza che si sono espressi dopo la tragedia, ma anche ricordare quei momenti di gioia, di condivisione, come è stata la partita della memoria e come è stato quel torneo di calcio, tra cui molte amicizie sono nate. Tra i promotori Luca Giuriato, figlio di uno dei giocatori del San Biagio del 63. Il nostro lavoro di organizzatori è quello di cercare di portare alla luce una Longarone che non c'è più, perché quello che è successo dopo purtroppo lo sappiamo tutti, è stata un'immane tragedia. Ridare voce alle persone che non hanno avuto tempo di salutare i propri cari e sono scomparse, questo è il nostro obiettivo di quella serata. Oltre anche il collegamento con la chiesa di Longarone per la veglia che ogni anno viene fatta in memoria delle vittime del Vajont. Appuntamento dunque il 9 ottobre, ne parleremo ancora nei prossimi giorni per questa diretta importante per i 58 anni della tragedia del Vajont. In attesa del 9 ottobre domani torna un altro evento molto sentito che era stato come dire, sospeso causa pandemia lo scorso anno, come tanti altri eventi purtroppo. Parliamo della pedonata del Vajont con 3.000 iscritti e un centinaio di volontari. Scocca dunque l'ora di questo percorso della memoria. Adulti, anziani, giovani e bambini potranno vivere da vicino e da protagonisti la manifestazione podistica non competitiva ideata dall'associazione Vajont, il futuro della memoria. La partenza come sempre è libera dalla zona del quartiere fieristico nella fascia oraria che va dalle 8 alle 10 e in questo modo si evitano gli assembramenti tra i tracciati da 9, 16 e 24 km. Domani dunque l'appuntamento della pedonata del Vajont. È davvero tutto, vi lascio alle previsioni del tempo. Grazie per averci seguito. Arrivederci. Moreno Tardivo Tristyle. Potatura ed abbattimento alberi di alto fusto. Presenti in tutto il Triveneto. Chiamateci per un preventivo gratuito. Bentrovati al meteo. Domenica 26 settembre l'Italia sarà investita da una perturbazione proveniente dall'Atlantico, i cui effetti si faranno sentire anche sul nostro territorio. Nel dettaglio sul Veneto condizioni variabili, al mattino sarà più asciutto con ampie schiarite soleggiate. Con il passare delle ore aumento della nuvolosità e primi rovesci in montagna e sui settori pedemontani. Entro sera fenomeni via via più estesi un po' dappertutto. Temperature sostanzialmente stazionarie, minime tra 14 e 18 gradi, massime comprese invece tra i 22 e i 24 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo dapprima tanto sole e a seguire anche in questo caso addensamenti nuvolosi e in serata non si escludono dei temporali. Temperature minime tra 16 e 19 gradi, massime sui 23 e 24.
Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, cielo poco nuvoloso in mattinata, dalle ore pomeridiane locali acquazzoni a carattere sparso. Temperature minime intorno ai 15 gradi, massime sui 23-24 all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Moraino Tardivo Tristyle. Potatura ed abbattimento alberi di alto fusto. Presenti in tutto il Triveneto. Chiamateci per un preventivo gratuito.